La lucciola di Lorenzo Pignotti. Favola in rime e italiano antico. Legge Cimiri. Già sulle penne tacite la notte apriva il volo e il manto oscuro ed umido disteso aveva sul suolo. La vaga scena è varia d'ogni terrestre oggetto, confuse era in un torbido ed uniforme aspetto. Scotiena alette tremole, le molli ed umidali, a lusingar la placida, quei tè degli immortali. E a ristorare le tenere erbette uscì dal grembo, dalle notture nuvole, un rudagioso nembo. Sotto l'amiche tenebre, per l'aer quei tè ombroso, muove a dorata lucciola il volo luminoso. Sull'ali aperte librasi, or serge o s'abbassa, e il negro ror di lucida traccia segnando passa. Il lume incerto e instabile, che intorno la diffonde, con moto alterno e rapido, or mostrarsi o s'asconde. Talse di selce rigida, batte l'acciare il seno, breve scintilla accendesi, e subito vien meno. Intorno a lei di semplici fanciulli un sol s'aduna e stupito ne seguita il vol per l'aria bruna. Insiem concordi giurano che in paragon di quello più vago mai non videsi né meglio ornato augello. In van di piuma candida il canarino è cinto, in van d'oro e porpora il cardellino è pinto. Or più nel buio all'aureo fa già non da si loda, né del pavon rammentasi l'avario chiuta coda. L'occhio sprezzante all'umile turba seguace volse, l'alato in sete tumidi detti così disciolse. Io da mortale origine non sono già discesa, la luce che ci escondami fu su nel cielo accesa. Vedete lì quei lucidi punti che chiaman stelle, sol perché mi somigliano risplendon così belle. Del ciel queste se formano il più grato ornamento, altro non son che lucciole del vago firmamento. E quei che tanti brillano sul capo dei regnanti, dalla mia luce appresero a splender diamanti. Così vaneggia e stupidi i semplicetti seco, tutta la notte tragesi dietro per l'aer cieco. Ma già si impianchi indorasi il balzo d'oriente, già l'umido ombre fungono innanzi al sol nascente. Le stelle già si celano in faccia al nuovo albore, già Febe in capo fulgido erge dall'onde fuore. Della superba lucciola, allora che fu, disparve ogni bellezza equivoca e sol qual era apparve. Piccolo insetto sordito allora fu veduto, che dubbo delle tenebre per esser conosciuto. Voi che d'un falso merito talor vili impostori brillate in faccia semplici ignari ammiratori, voi che fra gente stupida nel buio risplendete, che il sole al fin discorpasi sopra di voi temete. Grazie per l'ascolto.